Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Oggi facciamo un esercizio di osservazione e analisi della lingua. Iniziamo subito. Il primo dialogo che ascoltiamo insieme è tratto da una scena del film Questione di Karma del 2017 di Edoardo Falcone, che racconta la storia di un erede di una ricchissima famiglia di industriali che dopo la perdita del padre si avvicina all'esoterismo e si convince che un ragazzo che incontra per strada per caso sia la reincarnazione di suo padre. C'è una novità. Non ve ne ho parlato subito perché all'inizio non ero sicuro neanche io. Di cosa, tesoro? Ti ricordi Mario? Quella persona che hai conosciuto qualche giorno fa? Il tizio inquietante. Non è inquietante. In questo dialogo ritroviamo la particella ne proprio all'inizio. C'è una novità, non ve ne ho parlato subito, perché all'inizio non ero sicuro neanche io. Prima di tutto, qual è il verbo che regge la particella ne? È il verbo parlare. Ne ho parlato. Ho parlato di che? Di che cosa? Di ciò. Se dovessimo esplicitare questa frase, diremmo: c'è una novità. Non vi ho parlato di ciò. Non vi ho parlato della novità perché all'inizio non ero sicuro neanche io. Quindi possiamo dire che in questo caso ne è un pronome dimostrativo che sostituisce un complemento introdotto dalla preposizione di. Infatti il verbo che noi dobbiamo analizzare è il verbo parlare. In questo caso parlare è seguito dalla preposizione di, parlare di qualcosa. Quindi non ve ne ho parlato significa non vi ho parlato di questo, ma ovviamente per non ripetere le stesse parole sempre usiamo dei pronomi. Quindi in questo caso ne è a tutti gli effetti un pronome. Il secondo esempio che ascoltiamo e analizziamo insieme è tratto dal film La grande bellezza del 2013 diretto da Paolo Sorrentino. Quando sono arrivato a Roma, a 26 anni, sono precipitato abbastanza presto, quasi senza rendermene conto, in quello che si potrebbe definire il vortice della mondanità. Rileggiamo insieme questa frase. Quando sono arrivato a Roma a 26 anni, sono precipitato abbastanza presto, quasi senza rendermene conto, in quello che si potrebbe definire il vortice della mondanità. Allora, qui la frase che ci interessa è senza rendermene conto. Qual è il verbo? Il verbo è rendersi conto. Tutto insieme, rendersi conto. Qual è la preposizione che deve seguire questo verbo? La preposizione di. Quindi diciamo rendersi conto di qualcosa. Perciò, avendo capito questa informazione, di che cosa non si è reso conto? Di precipitare nel vortice della mondanità. Quindi, se dovessimo esplicitare questa frase, diremmo: quando sono arrivato a Roma, sono precipitato abbastanza presto nel vortice della mondanità, senza rendermi conto di questo. La scena che stiamo per vedere è tratta dal film A casa tutti bene di Muccino del 2018. È la storia di una famiglia molto numerosa e allargata che si riunisce su un'isola per festeggiare le nozze d'oro dei nonni. Nella scena che vedremo noi, due dei personaggi si incontrano sul traghetto che li porterà proprio sull'isola. Allora, come si sta in Francia? No, non ci sto più da un po' ormai. No. Stiamo qui, che dici? Sì.
Quindi sei in Italia adesso? Sì. Cioè, sono appena tornato da un viaggio lungo, però sì, sto a Roma per un po'. Questo è il dialogo. Allora, come si sta in Francia? No, non ci sto più da un po' ormai. Stiamo qui, che dici? Sì. E quindi sei in Italia adesso? Sì, cioè, sono appena tornato da un viaggio lungo, però sì, sto a Roma per un po'. La frase che a noi interessa è: no, non ci sto più da un po' ormai. Allora, questo è l'uso più facile di ci perché si tratta del ci locativo. Abbiamo detto che in questo caso ci è locativo perché sostituisce il complemento di luogo della frase precedente. Quindi qui ci sostituisce in Francia. Come si sta in Francia? Non ci sto più da un po' ormai, cioè non sto più in Francia da un po' ormai. Se dovessimo esplicitare ci, diremmo: come si sta in Francia? Non sto più in Francia. Vedete? Comunico certamente, ma è un messaggio ripetitivo. Abbiamo capito che stiamo parlando della Francia, quindi non c'è bisogno di ripetere in Francia. Possiamo sostituire il complemento di luogo con ci. Quindi diciamo: non ci sto più. Questo è l'uso più comune e più facile della particella ci. La scena che stiamo per vedere è tratta dal film Per tutta la vita di Costella del 2022. Il film racconta la storia di 4 coppie che si ritrovano a fare un bilancio della propria vita perché il loro matrimonio è stato annullato, visto che il prete che li aveva ufficiati non era in realtà un vero prete, e quindi la curia ha annullato tutti i matrimoni ufficiati da questa persona. Nella scena che stiamo per vedere, uno dei mariti è un po' in dubbio se risposarsi oppure no con sua moglie. A me sta cosa del matrimonio mi sta incasinando, sembrava una cazzata, invece... Certo, potrebbe anche essere l'occasione per resettare tutto e cominciare una nuova vita. Ci vuole coraggio, Io non so se ce l'ho. Uno rischia anche di farsi male. A me sta cosa del matrimonio mi sta incasinando, sembrava una cavolata e invece... Certo, potrebbe anche essere l'occasione per resettare tutto e cominciare una nuova vita. Ci vuole coraggio, Io non so se ce l'ho. Uno rischia anche di farsi male. Allora, le frasi che ci interessano sono le seguenti, sono 2. Ci vuole coraggio e io non so se ce l'ho. Ci vuole coraggio. Questa frase fa riferimento alla frase precedente, cioè per resettare tutto e per cominciare una nuova vita ci vuole coraggio. Questo ci fa parte del verbo. Qui il verbo intero è volerci e questa è la coniugazione del verbo volerci alla terza persona singolare. Si tratta di un verbo impersonale che si può coniugare alla terza persona singolare e alla terza persona plurale. Volerci significa servire, essere necessario. E infatti se io dico ci vuole coraggio per fare qualcosa, significa serve coraggio per fare qualcosa. È necessario avere coraggio per fare qualcosa. Quindi in questo caso la particella ci fa parte del verbo volerci, che è infatti un verbo pronominale. Quindi in questo caso la particella ci non può essere analizzata da sola, deve essere analizzata nel contesto del verbo pronominale volerci. Quindi è estremamente importante conoscere i verbi pronominali, ovviamente non tutti perché sono tanti, quelli più utilizzati sì. Volerci è uno di quei verbi, fa parte dei verbi pronominali comuni.
se ancora non l'avete fatto, vi consiglio di studiarlo. La seconda frase che ci interessa è la seguente: io non so se ce l'ho. Anche questa frase è collegata alla frase precedente, che è collegata a sua volta alla frase precedente. Quindi questa è proprio una caratteristica di un discorso. Ogni frase è collegata a quella precedente o a quella successiva. Per cominciare una nuova vita ci vuole coraggio. Io non so se ce l'ho. Io non so se ho il coraggio. In questa frase, io non so se ce l'ho, c'è il pronome oggetto diretto lo, che sostituisce coraggio. E quindi qual è la funzione della particella C? Che in questo caso è diventata ce. Allora, innanzitutto, perché è diventata ce? Perché prima del verbo, quindi prima del verbo avere, ci sono due pronomi, come vedete. C'è il pronome lo, L', e c'è la particella C. Quindi quando ci sono due particelle o due pronomi o un pronome e una particella davanti ad un verbo, in questo caso al verbo avere, la prima particella o il primo pronome cambia la I in E, quindi C diventa ce, ma se ci fosse mi diventerebbe me. Quindi dovete ricordarvi che se c'è un doppio pronome prima di un verbo coniugato, il primo pronome cambia la I in E. Qual è la funzione della particella C in questo caso? Si tratta dell'uso rafforzativo di C. In questo caso C non ha alcun significato, ma è usato come rinforzo fonico ed è un uso obbligatorio quando avete il verbo avere preceduto da un pronome oggetto diretto, perché per la pronuncia ce è fondamentale. Non posso dire non so se l'ho, devo dire non so se ce l'ho. Questa è una regola che dobbiamo ricordare, perché è un uso rafforzativo obbligatorio. Non aggiunge significato alla frase, ma aiuta la pronuncia della frase. Spero davvero che vi sia utile e che vi sia piaciuto. Io vi ringrazio, vi auguro un buon proseguimento e ci vediamo nel prossimo video. A presto, ciao!